Poca banana! 1, 2, 3 Ciao Gingers! Allora eccoci qua con un altro video Un video tag E come si chiama? Fuck, marry, kill Esatto E stanno spopolando queste cose Quindi ci vogliamo cimentare in queste cosine nuove In cosa consiste? Allora Fuck, marry, kill Abbiamo tipo gruppi di persone a tre Io tipo dico tre persone a lei Lei dice tre persone a me E ognuna deve scegliere chi fuck Chi marry Cioè sposare E chi kill Cioè chi uccidere Di queste tre che io gli dirò E chi fuck non l'hai tradotto? Perché fuck lo sa E abbiamo tre gruppi a testa Sì vai niente sempre te tanto ormai Tanto ormai certo Allora Se ci leggo cosa ho scritto ovviamente E pensa io ho scritto con un pastello Ho scritto con un pastello verde Questa era la mia penna di stasera Chi fuck, marry, kill tra Miley Cyrus Lucy Hale Cioè Sì Aria di PLN E Hannibal Allora Allora Yeah Fuck Hannibal Yeah Fuck Fuck Hannibal Mery Lucy Hale Mery Anche io la sposerei E kill E kill Mery Cyrus Perché mi è caduta veramente in basso Allora Chi fuck you marry, kill tra Jake Gyllenhaal Detto bene? Sì Cane secco Sì E Rollbova Allora Uccido Raulbova No Come la fai cadere così? Si succazzano un po' Annaggia Sposo Jake Gyllenhaal e E facchi Facco Sì No Hannibal lo potevo anche sposare Eh Se lo sposi Mi sposo Lucy Hale Scusa Eh ma tanta roba Sposare Lucy Hale Chi fuck, marry, kill tra Simple plan Eminem Ma chi che è Simple plan? Scusa Il cantante Il cantante Sì Quello che ti piace a te E un minion No aspetta Non ho capito la seconda Simple plan Cioè Il cantante è Simple plan Eminem E un minion Del leno Ma scusami Non puoi farmi questo Non puoi uccidere un minion Cioè Mi sento incolpabile Infatti Il minion lo devi sposare Perché ti pulisce in casa Poca banana E non do problemi Allora Poca banana Che capisci Tanto non ce lo vedo In un video Non si affende Mi hai messo in crisi Poca banana Cioè allora Cioè è veramente Tristissima Come cosa Allora Eminem e me lo sposo Ovvio Poca banana Allora Cioè Da che puoi venire a cercare Stai gente Oh questo mi vuole uccidere Cioè No Allora Vabbè Eminem è un rap E ha una carriera Abbastanza attiva No come Come simple plan Mi sposo Joe Snow Fuck E fucky Ma dai And it way Chi fuck Mary kill Tra Udamsi Dancy Come fa Poca banana Oliver E Mr. Pizz E Mr. Pizz Ma come Allora Stai dicendo che mi fa Colibor sicuramente Mi avrebbe essere scambiata Per una zofila Allora Mr. Pizz Cosa facciamo Con Mr. Pizz No aspetta Pippo qual era Udamsi Udamsi Porca Poca banana Ma stai in tutti i condominio E pare Non posso uccidere il mio cane Ti strumento Il becchio l'ho uccida No Il mio pesce uccida Vabbè E Mi ha sposato Non è una persona Te hai sposato Mi n'amora Una donna O mi Non è un cane Ah ma sono lesbica Ho qualche problema Sono zofila E anche cartonofila Ma scusa Io non lo so Io non lo so Quindi Scusa Non ce la facevo più Mr. Pizz Me lo sposo Non ti sposavi Oliver Eh lo so Ma è difficile Uccidi Oliver Tanto non muore davvero Non muore davvero Assenta Ascolta Deve morire Dopo che mi sono sposata Una donna E un minion Mi serve un uomo Vero no Non è che Devo pensare Le mie necessità Capito Ti stai sposando Tu che sono fidanzati Vero Lucy e il E Mr. Pizz Sono fidanzati Tutti Li stai sposando Entrambi E allora Mi facco Mr. Pizz Ezra Insomma E visto che almeno Faccio l'amante L'incontro E mi sposo Udansi E purtroppo Devo cittare No per necessità Perché c'è Nel senso Una donna Un minion E un cane Cosa non ne faccio Fuck Kill Fuck Fuck Mary Fuck Mary Kill Tra Simone Corrente Robert Downey Jr Downey Jr Downey Jr E Miley Cyrus Almeno sono persone Allora Mi sposo Robert Downey Jr Mi facco Simone Corrente Miley So sorry Ti killo Con te ti sei sposata Jake Jake Ti sei fatta Anna Nightway In Nightway E John Snow Ti sei sposata Allora dovete sapere Che dopo questo Video Io sono sposata Con una donna Ho un minion Come Donna delle pulizie E però Ho un ballognocco Come amante E come marito Tra l'altro Nel senso Pensavo peggio Dai Quindi niente Gingers Anche questo video Si è concluso Si spera Che vi sia piaciuto E Ci vediamo al prossimo video Però consigliateci Anche magari Altri tag Di quelli nuovi Non di quelli Cosa c'è la tua bozza Ciao Ciao Deve pigiare Cazzo Che banana Un bacione I see this life Like a When the days are cold And the cards are fold And the saints we see Are all made of gold Cosa c'è la tua bozza Cosa c'è la tua bozza Cosa c'è la tua bozza